Immersa nell'oscurità del bosco, io ero là, io ero là, la luna con uno spicchio luminoso faceva capolino tra un ramo e l'altro colloso, una luce frammentata crepitante nell'oscurità, sinistre ombre evanescenti di giochi trasparenti, io ero là, nell'avvolgente silenzio suoni nascosti, umide vibrazioni terrene, frusci radicali in fermento, sorbivano la ninfa in un vortice di erbose catene in movimento, il mormorio di un carezzevole vento di giugno, il lento crepitio di rami e foglie, un dolce ondeggiare su fosforescenti aureole di vibranti luciole, occhi di gufi scruttavano nell'oscurità del bosco, il diafano fragile chiarore lunare, al di là si stagliavano nere nell'immensità surreale e monti nutriti del largo sorriso lunare, io ero là a respirare gli umidi vappori notturni, ad accarezzare il pallido velo lunare, a vivere nella notte l'umido e viscido silenzio del bosco. Grazie